ciao a tutti mi sono portato lo scotch per mettere e posizionare il cellulare per fare la live guarda guarda in che condizione mi metto il cellulare per fare la live sono le 16 e 35 minuti di oggi 16 ottobre 2023 ecco allora adesso mi prendo lo scotch comunque è freddo si è fatto freddo si è fatto freddo oggi siccome siccome è straordinario questo momento allora lo registro adesso tacco la live ecco per te live live mare a posto adesso io devo devo mettere il cellulare lo devo posizionare qui devo posizionare qui ecco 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 Aspetta eh, devo fare questa operazione che è un po' scomoda. Mi pare però che tiene eh, mi pare che tiene, mi pare eh. Adesso ce lo metto un altro pezzo. Ecco. Oh, adesso scendiamo, vedi? Guarda un po', guarda un po' che bella live qui, al mare. E' freddo, è freddo. Questo fa molto bene, sto freddo. Fa molto bene per il collo, per la laringoiatria, per la testa, tutto quanto. Però, però fa bene l'aria. L'aria fa molto bene per i pulmoni. L'aria fa proprio molto bene. Allora, adesso io mentre vi faccio vedere il mare, mi assento un attimo e prendo un libricino. Prendo un libricino un attimo eh. Dopo vi rispondo. Aspetta eh. Aspetta eh. Adesso mi assento un attimo. Adesso mi assento un attimo. Ecco va. Oh. Ciao Matteo, buon pomeriggio, che piacere stare live. Vedi? Una live pomeridiana. Adesso saluto a tutti. E... E canto una canzone tramite questo libricino. Vedi? È azzurro. Questo qui è il colore degli anni 90. Gli anni 90, i tempi d'oro, quando il cielo era blu. Era azzurro, blu. Vedi? Vedi? Uno sfondo poetico e un canto di lode, di lode al Creatore. Ti esalto, Dio mio re, canterò in eterno a te. Io voglio lodarti, Signor, e benedirti. Alleluia. Il Signore è degno di ogni lode, non si può misurare la sua grandezza. Ogni vivente proclami la sua gloria, la sua opera, giustizia e verità. Ti esalto, Dio mio re, canterò in eterno a te. Io voglio lodarti, Signor, e benedirti. Alleluia. Il Signore sostiene chi vacilla e rialza chiunque è caduto. Gli occhi di tutti ricercano il suo volto, la sua mano provvede loro il cibo. Dai, pure tu. Ti esalto, Dio mio re, canterò in eterno a te. Io voglio lodarti, oh Signor, e benedirti. Alleluia. Il Signore protegge chi lo teme, ma disperde i superbi di cuore. Egli ascolta il grido del suo servo. Ogni lingua benedica il suo nome. Dai, anche tu. Ti esalto, Dio mio re, canterò in eterno a te. Io voglio lodarti, oh Signor, e benedirti. Alleluia. Vedi, Enrico canta la canzone con me. Adesso un'altra canzone. Peccato che la batteria sta per scadere. La batteria sta per scaricarsi completamente. La batteria della videocamera si sta scaricando. Peccato. Volevo fare un intervento di un'ora, però non si può fare di un'ora. Bisogna farlo di meno. Meno tempo. Fa freddo al mare, sì. Se è spassata la temperatura. Se è spassata, sì. Polgete gli occhi al Signor Ed i vostri cuor Cantate a Lui l'ode e onor È Lui il Salvatore È Lui vostro Signor Polgete gli occhi al Signor Ed i vostri cuor Cantate a Lui l'ode e onor È Lui il Salvatore È Lui vostro Signor Però non mi viene il tono giusto Perché con sta aria va via pure la voce Perché l'aria viene su proprio dal mare Viene su e mi viene qua, nel collo Ora un po' c'è pure l'Ambrusco oggi C'è l'Ambrusco DJ L'Ambrusco Capricorne pure c'è E io sto in contemporanea Sto facendo il video e la live in contemporanea Adesso io canterò un'altra canzone di questo libricino Canterò Qua la posso cantà, oh Secondo voi Una allegra Volevo cantà un'allegra Porca miseria Che roba Viene su tutto Viene su Viene su tutto Senti un po' Gatto Elio dice Gerusalemme Dammi il testo che la canto Adè io qui non le trovo i testi Ho trovato questa Aspetta eh A te mi è andata via Mi è andato via il segnalino Niente Mandami il testo va Gatto Elio se vuoi Canta una canzone per Israele Che stanno facendo la guerra anche là Eh Bisogna A cantare per Israele una canzone Che canzone posso cantà Che canzone posso cantà Questa qua Eccola oh Per Israele Senti un po' Che canzone che sto cantando Lui verrà e ti salverà Dai A chi è nell'angoscia Tu dirai Non devi temere Il tuo signore è qui Con la forza sua Quando invochi il suo nome Lui ti salverà Lui verrà e ti salverà Lui verrà e ti salverà Dio verrà e ti salverà A chi è smarrito che certo lui tornerà Lui verrà e ti salverà Dopo A chi è il cuore ferito Tu dirai confida in Dio Il tuo signore è qui con il suo grande amore Quando invochi il suo nome Lui ti salverà Lui verrà e ti salverà Dio verrà e ti salverà Alza i tuoi occhi a lui Presto ritornerà Lui verrà e ti salverà E il tuo signore è qui con il suo grande amore Ecco E Gatto Elio vuole che canto Gerusalemme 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 Spogliati della tua tristezza Gerusalemme Gerusalemme Canta e danza il tuo signore Stuoli di cammelli Ti invaderanno Tesori dal mare Affriranno a te Eh non mi ricordo più Mandami il testo dai Fammi un po' vedere se c'è Gerusalemme qui Fammi vedere un attimo se c'è Gerusalemme Ce dovrebbe essere Però questo è del 2000 Gerusalemme Non c'è Gerico c'è C'è Gerico Non c'è Gerusalemme Non c'è Non c'è Il testo di Gerusalemme In memoria di tutti i caduti Nella seconda guerra mondiale Adè la cantonantra dai Eccola qui L'ho trovata Adè quando ho messo il braccio indietro Mi sono dato la scossa da solo Nel gomito Senti bene Ti rendiamo grazie per tanta tenerezza Dal tuo cuor trafitto Doni l'acqua viva Ti benediciamo per tante meraviglie Tu doni lo spirito Tu doni la vita Tu sei il mio Dio Sei tu che io cerco La mia carne La mia carne anela Te mio signor Voglio che il tuo amore Guidi la mia vita L'anima mia Sete di te Dai ripetilo pure tu Ti rendiamo grazie per tanta tenerezza Dal tuo cuor trafitto Dal tuo cuor trafitto Doni l'acqua viva Ti benediciamo per tante meraviglie Tu doni lo spirito Tu doni la vita Dopo Dopo è così Senti eh Ti loderanno sempre le mie labbra Finché io vivo Ti benedirò Al tuo nome voglio alzare le mie mani L'anima mia Sete di te Ti rendiamo grazie Dai dillo Canta pure tu Per tanta tenerezza Dal tuo cuor trafitto Doni l'acqua viva Ti benediciamo per tante meraviglie Tu doni lo spirito Tu doni la vita Quando sogno te Quando spero in te Quando ti chiamo Sempre mi rispondi Io gioisco in pace Sotto le tue ali L'anima mia Sete di te Ti rendiamo grazie per tanta tenerezza Dal tuo cuor trafitto Dal tuo cuor trafitto Doni l'acqua viva Ti benediciamo per tante meraviglie Tu doni lo spirito Tu doni la vita Adesso l'ultimo ritornello E poi fatemi qualche domanda Perché qui se no finisce la batteria Non ho risposto a nessuno Quando io ti chiamo Ti lasci trovare Ed io mi sazio Della tua presenza Io sono una terra Arida senza acqua L'anima mia Sete di te Ti rendiamo grazie per tanta tenerezza Dal tuo cuor trafitto Doni l'acqua viva Ti benediciamo per tante meraviglie Tu doni lo spirito Tu doni la vita Allora gatto etilico Devi venire a cantare tu La prossima volta vieni tu a posto mio Perché se so stonato Vieni tu a posto mio Canta tu, canta Senti bene questa eh Adesso la canto un'altra Allora Ora una bella canzoncina Per i morti dispersi nel lago di Sbilz Eh una bella canzoncina Valla un po' a trovare una Deve essere seria Perché una De felicità non va bene Perché se quelli e morti dispersi Bisognerebbe cantarla una Cio de morale Però bisogna fare i canti positivi I canti di lode I canti di esultanza Perché ancora noi stiamo qui Ancora noi stiamo qui In una guerra silenziosa E ancora vivemo Campiamo Sopravvivemo Pudemo beve l'acqua Pudemo faccia la doccia Pudemo mangiare Pudemo andare al bagno Pudemo fare tutto Quindi due moesse esultanti Allora Gatto etilico Ma io so peggio De te Matteo Non canti male Anzi Però era bello Che i miei fan Cantavano con me Dopo vedevamo Chi era bravo A cantare Ho scelto l'anonimato Ciao Matteone Atmosfera molto suggestiva In questa live Eh sì È vero È vero Però devo pulire l'obiettivo Perché il mare L'ha sporcato L'obiettivo Lo devo pulire Con la felpa Aspetta eh Ecco L'ho pulito Perché sta venendo su Le goccioline De De Le onde Le goccioline Che vanno a sporcare L'obiettivo E dopo non va bene Perché l'acqua salata Fa male Agli obiettivi Delle videocamere Io lo so Per esperienza Perché Io ho fatto La missione Giù il Tevere E quando sono riato Giù il mare Mi si è rovinata La videocamera Perché sono arrivato Alla quarta boha nera E dopo Mi si è rovinata La videocamera Per fortuna Che ha ripreso Tutto il percorso Per fortuna Adesso canto Un'altra canzone È questa qua L'ho trovata L'ho trovata Senti questa Vieni al Signore Si intitola E la religione È un credo Uno è religioso Per qualcosa Religioso La religione È un credo È un credo Che ognuno Crede Quello che gli pare E dopo Si creano Le religioni L'uomo Ha creato Le religioni Perché ognuno C'ha la sua credenza Ecco Come si può Semplificare E Spiegare Benedici Il Signore Anima mia Quanto è in me Benedica Il suo nome Oh non è Ho sbagliato Abituato A una canzone Anni 60 Mi sono sbagliato A cantare Quella che è De sto tono Qui Questa qua È un'altra Oh non mi sa Che vento Che vento Che vento Occhio Porca miseria Dai cantamela Un'altra Va Il Signore Il Signore Lui non temo Oggi ho visto La live Del Tevere Che sono venuti Due elicotteri Nenomale Che è andato Tutto bene Però hai rischiato L'appellaccia Non fare più Esplorazioni così Pericolose Allora Primo È un'esplorazione De quattro anni fa Quattro anni fa E anzi La salvezza È qui Voi direte Lodate il Signore Invocate il suo nome Il Signore è la mia salvezza E con Lui non temo più Perché ho nel cuore La certezza La salvezza È qui con me Dopo Continua Continua i ritornelli Dai Dato che non mi risponde nessuno Che state tutti ascoltà Vi canto i ritornelli Fate conoscere ai popoli Tutto quello che Lui ha compiuto E ricordino per sempre Ricordino sempre Che il suo nome è grande Il Signore è la mia salvezza E con Lui non temo più Perché ho nel cuore La certezza La salvezza è qui con me Allora Sono stonato oggi Perché C'è tanto vento Che mi va dentro La laringoiatria E mi fa ingoiare E stonare Ecco qua perché C'è tanto vento È freddo E quindi opero Non opero proprio Granché bene Però niente Non è Niente Non è Dai Cantate a chi ha fatto Grandezze E si ha fatto E si ha fatto sapere E si ha fatto sapere Nel mondo Suggine E fanno emozionare E fanno emozionare Tanto Adesso un'altra La madre La madre dei grugni Matteo Ora organizzati E progettati Tipici Casulari rustici De campagna marchiciana De una volta Subito Guarda subito Adè me ce metto a correre Me ce metto a correre E andare a esplorare Me ce metto a correre Me organizzo Adè canto questa qua Canto Dai Mia forza Mio canto È il Signore Egli mi ha salvato E lo voglio Lodare Mia forza Mio canto È il Signore È il mio Dio Gloria Il Signore abbatte Cavalli e cavalieri La sua destra Niente È il nemico Voglio cantare In onore Del Signore Perché Ha trionfato Mia forza Mio canto È il Signore Egli mi ha salvato Lo voglio Lodare Mia forza Mio canto È il Signore È il mio Dio Gloria Guidasti il popolo Che hai riscattato Lo conducenti Lo conducenti Alla tua Santa dimora Lo fai entrare Lo pianti Sul monte Della tua eredità Mia forza Mio canto È il Signore Egli mi ha salvato Oh canta pure tu Canta pure tu Se no per chi canto io Lo voglio Lodare Mia forza È il mio canto È il Signore È il mio Dio Gloria Oh Capricorno Chi è su Mirle Se può sapere Chi è su Mirle Bravo Mirle Chi è su Mirle Se può sapere Dai un altro Un altro ritornello Cantate al Signore Che Israele Ha salvato Hanno camminato Sull'asciutto In mezzo al mare Con timpani E cori Di danze Formate Per sempre Il Signore Regna Mia forza Mio canto È il Signore Egli mi ha salvato Lo voglio Lodare Mia forza Mio canto È il Signore È il mio Dio Gloria Dopo Ricordiamo Il vecchio Cristianaise Che mi ha fatto finì È il mio Dio Gloria Ecco Cusci Mi ha fatto finì Cusci Però non mi sceriva più il tono Perché la laringoiatria È compromessa Dal vento salato Del mare La laringoiatria È compromessa Dov'è che ingoi Ecco adesso È un'altra canzone Un'altra canzone Anche se la laringoiatria È compromessa Non fa niente Dai Compromettemola di più Che tanto Cosa gli fa Cosa gli fa Tanto Chi fa bene A respirare L'aria del mare Fa bene A respirare L'aria del mare Saldo è il mio cuore Dio Voglio cantare al Signor Svegliati il mio cuore Svegliatevi arpa eccetera Voglio cantare l'aurora Svegliati il mio cuore Svegliatevi arpa eccetera Voglio svegliare l'aurora Dopo non mi ricordo più Eh pazienza Oh mica tutto Mi ricordo eh Non è che mi ricordo tutto Viene su tutto Viene su tutto qui Dai Dai mare Alza te su Fa un'onda alta 50 metri Dai Possibile mai Un'onda alta 100 metri Dai 100 metri Mi porta a castello Mi porta Questa qua dai L'ho trovata eh L'ho trovata L'ho trovata un'altra dai Un sol corpo Un suo spirito Un solo Signore Una sola fede Ci accomunerà Un sol corpo Un suo spirito Un solo Signore Questa è la speranza Che uniti ci renderà Rendici umili Oddio Manzueti e pazienti Facci amare di più Chi vive accanto a noi Conservaci nell'unità Con vincoli di pace Avremo solo un padre Che vive in mezzo a noi Un sol corpo Un suo spirito Un solo Signore Una sola fede Ci accomunerà Un sol corpo Un suo spirito Un solo Signore Questa è la speranza Che uniti ci renderà Barbara Gambini dice La laringoiatria Sarà anche compromessa Ma grazie all'aria di mare E ai canti L'entusiasmo è alto È vero Rinnovaci con il tuo spirito Nel corpo e nella mente Dai un altro ritornello Dai È evidente che sto bene Qua giù il mare Qua giù il mare C'è l'energia D'amore Fa sta beh per forza Qua giù Senti che roba Che energia Un'energia Immensa Immensa Incalcolabile È un'energia Incalcolabile Fa scomparire da noi Asprezza Sdegno Ed ira Le nostre bocche Signor Proclamino Il tuo amor Dacci il coraggio Di aver Per sempre Prende fiducia E creature nuove Insieme Diverremo Un sol corpo Un so spirito Un solo signore Una sola fede Ci accomunerà Un sol corpo Un so spirito Un solo signore Questa è la speranza Che uniti ci renderà Dopo io dicevo Questa è la certezza Che uniti ci renderà No la speranza Ma la certezza E la certezza Perché qui È evidente il mare La potenza La potenza dei flutti No i frutti I flutti I flutti La potenza Qui è evidente È evidente La vediamo La vediamo La tocchiamo con mano La forza La potenza L'energia La certezza Marche Lea Foglia La certezza Tocchiamo con mano L'energia dell'amore Fortuna che siamo tutti in vita Potevamo essere tutti morti Se non c'era questa energia Adesso canto un'altra canzone Che canzone posso cantare adesso? Marche Lea Foglia I frutti Stanno al supermercato Invece Che è un telepiante Che è il signore Che ha donato gratis Cristina Se il signore È questa energia È il signore È questa energia È certo È un'energia Che mi viene da scoppiare Da esplodere Quanta ce n'ho adesso Porca miseria Che roba Svegliati Svegliati Sion Svegliati Svegliati Sion Svegliati Svegliati Sion Divestiti Di le vesti Più belle Svuoti la polvere Ed alzati Santa Gerusalemme Svegliati Sion Adesso la trovo Qui Questo libricino Non lo so se la trovo Allora Perché questo qui È del 2000 Vedi Questo è il libricino Del 2000 Tante canzoni Non c'è Svegliati Sion Svegliati Eccolo C'è 239 239 L'ho trovata Svegliati Svegliati Sion Metti Le vesti Più belle Scuoti La polvere Ed alzati Santa Gerusalemme Ecco Ti tolgo Di mano Il calice Della vertigine La coppa Della mia Ira Tu non Berrai Più Svegliati Svegliati Sion Metti Le vesti Più belle Scuoti La polvere